Musica Blackbeard quasi speccato anche dalla vehementa di Devis che poi salta per tentare di scoppare di noi che però furbescamente alza il flutter Pagliaro chiama il block poi serve in con spazio almeno senza di servire Qua è Blackshear con la schiacciata Pagliaro alza con la schiacciata di Lombardi dopo l'errore quello che ci voleva Musica La schiacciata per Kirk da dietro arriva Devis Si ritrova però la palla in mano Il nuovo and one consecutivo di Alex Kirk Musica 25 per Parese Cavaliero perde palla recupera Lombardi che poi plana Canetto con la schiacciata Inciodata Musica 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 Musica